Ci troviamo nel mio studio, casa studio, Quistello, e in questo capannone che praticamente era la ex falegnameria di mio papà. E qua ho iniziato a dipingere, volevo iniziare fuori, volevo iniziare nella serra, eccetera, poi invece mi trovo molto bene perché qua con tanta luce e tanto spazio, insomma, riesco a fare questo. Sono venuta qua dopo il mondo della moda. Infatti le mie opere, che sono quasi tutte in rosa, ho avuto anche dei periodi, ci sono dei periodi neri, rossi, eccetera, però le opere col fondo rosa, perché il rosa è un non colore, quindi cancella tutto quello che io non voglio vedere, per quanto le denunce che io ho sempre fatto sul consumismo, sulla nostra società, a parte l'ultima sulla violenza domestica, però sono sempre state denunce divertenti, cioè non grottesche, non qualche cosa che ti faccia star male, ma qualcosa che ti lanci comunque un messaggio positivo. In questo mondo, io chiamo il mio mondo di carta perché ho tutti i miei giornali, riviste, libri che mi hanno accompagnato negli studi, nel lavoro, ed è una memoria, quasi potrei dire che faccio dei collage di memoria e aggiungo delle cose, delle speranze nel futuro. Tra le opere del Pearl Project parlerei del trolley rosa di Louis Vuitton perché è quella che sembra più angosciante da vedere, è quella che ti mette più ansia, diciamo. Invece vorrei dire di no perché le donne che sono inserite nel trolley e sembrano anche sofferenti, praticamente sono delle donne che sì, sono stipate in questo trolley, però il trolley, come potete vedere, è aperto. Per quanto le donne, se vogliono, con forza di carattere, con sensibilità, con determinazione, possono uscire da questo trolley. Praticamente viene smaltato il fondo della tela. All'inizio facevo solo su legno, però sono molto pesanti e quindi sono ritornata alla tela. Lo smalto ad acqua, uno smalto lucido ad acqua sul fondo della tela e poi parto direttamente con il pennello con i colori a olio. Non disegno, parto col nero e poi arrivo con gli altri colori, insomma a seconda di quello che voglio esprimere. Su commissione lavoro con un architetto che è molto bravo, Massimo Marcomini, fa delle cose in collaborazione con me e faccio anche per dei locali. Addirittura l'ho fatto al CAF, al Centro di Aiuto alla Vita di Mantova, ho fatto 2 pareti. Nella sala protetta delle carceri di Mantova dove ricevono i bambini, anche lì abbiamo fatto una cosa su parete. www.caterinaborghi.com, questo è il sito, poi si può andare a vedere su Instagram, @Caterina Borghi, su Facebook e quando posso pubblico le cose che mi piacciono di più, magari le ultime o le più interessanti per me.